Ciao ragazzi, come va? Nel video di oggi impareremo alcune espressioni italiane e modi di dire che utilizzano il verbo fare. On today's video we'll learn some Italian idioms and expressions that use the verb to do, fare. Let's start, iniziamo! Fare acqua da tutte le parti. To be full of holes, to not hold water. For example, questa storia fa acqua da tutte le parti. Fare carte false, to do anything in order to get something. For example, farei carte false per quel lavoro. Fare conquiste, to succeed, to pull. Hai fatto conquiste ieri sera? Fare dietro front, means turn around or change your mind. Fare Giacomo Giacomo, means get shaky knees, for example. Dopo la corsa di ieri, le mie gambe fanno Giacomo Giacomo. Fare furore, to be a huge success, be popular. Con quel vestito, Anna ha fatto furore. Fare gli occhi dolci, to flatter your eyelashes at someone. Fare il bis, to go back for seconds, for example. Al ristorante ho fatto il bis del risotto. Fare i conti con qualcuno, to square things up with somebody, to deal with someone. Fare orecchie da mercante, to pretend not to hear. Fare lo splendido, to show up. Fare il doppio gioco, say one thing and do another, be too faced, for example. Penso che stia facendo il doppio gioco. Fare il palo, be the lookout, be on watch, for example. Un ladro è entrato in casa, mentre l'altro faceva da palo. Fare scarpetta, it's one of my favorites. Mop up your plate with bread, for example. Faccio sempre scarpetta quando mangio la pasta con il su di pomodoro. It's true, che è vero. Fare la spola, to go back and forth, shuttle back and forth. Fare mente locale, get your thoughts in order, collect your thoughts, for example. Fai mente locale, ti ricordi dove hai messo le chiavi? Fare onore, to do justice. Fare le corna, it means either cheating and also finger crossed, for example. Facciamo le corna perché ciò non accada. Or, another meaning, Luca ha fatto le corna a Laura. Fare le scarpe a qualcuno. Jump the queue, get in before someone. Fare senso or fare schifo. Disgust, make someone feel sick, for example. Lo slime mi fa senso, or lo slime mi fa schifo, which is even worse. Schifo is even worse than senso. Fare salti mortali, to bend over backwards. Ho fatto i salti mortali per arrivare in orario. Fare sul serio, to get serious, act seriously. Fare una cavolata, to do something stupid. Per esempio, ho fatto una cavolata. Non fa una piega, it's flawless, for example. Il tuo ragionamento non fa una piega, the argument is flawless. You can't argue with this reason. Non fare complimenti, feel free, don't be shy, for example. Serviti pure, non fare complimenti. Fare di tutta l'erba un fascio. Tutta, everybody with the same brush. Molto bene, very good. Abbiamo finito per oggi. Nel prossimo video vedremo qualche altra espressione italiana a modo di dire. Ciao e grazie. Ciao e grazie. ok